grazie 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 facciamo i capelli lunghi ragazzo adesso non le passano dalla mente di come fare in foto era grazie boro bene Buongiorno a me, buongiorno a me, buongiorno a me, buongiorno a me. Buongiorno a me, buongiorno a me. Buongiorno a me, buongiorno a me, buongiorno a me, buongiorno a me. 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 perché si è voluto davanti alla porta guarda che abbiamo pagato guarda che stanno pagando il doppio il tuo perché li faccio tutti sei il padre, sei il padre il cugino, il primo novembre vai solo alle donne vai Giulio, stai rettissimo mamma mia il bicchiere il bicchiere mi sono dimenticato che brinda no, no, no attenzione una cosa fantastica questo è un cavolo guarda che c'è la firma dell'artista grazie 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 oh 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 mostra grazie